Professor Mike, posso parlare? Sì, certo. Bene, ragazzi, siamo qui da 2 settimane ormai. Ci sono state molte avventure e abbiamo deciso di farvi una sorpresa. Wow! Interessante, forse ci daranno delle belle caramelle. O forse il Professor Mike ci ridarà i nostri telefoni. Basta sarcasmo, Topi. Se non vi piace qualcosa, potete andarvene e non ascoltare. Bene, ragazzi, faremo una bella festa qui dentro. Sì, e non vediamo l'ora. E naturalmente vi inviteremo alla festa. Oh, sarà un party fantastico organizzato da noi. E allora vorrà dire che questo party sarà davvero molto trash. Rane, calmatevi, siete felici che c'è una festa, no? Portatevi bene alla festa. Non fate vergognare l'insegnante Mike, siamo d'accordo? Controlleremo noi, prof. Una sola cosa negativa: e sarete fuori dalla festa, ok? Niente litigi e niente drammi. Siamo intesi? Sì, abbiamo capito. Dannazione, che mi metto. La cosa più importante è il trucco. Il vestito può essere anche semplice. Ah, se noi ci andiamo? Certo, è da tanto che non vado a una festa. Allora ci andiamo? Non lo so. State scherzando? Certo che ci andiamo, perché non dovremmo, eh? Allora smettila di urlare, ci andremo. Che senso ha andarci se non c'è nemmeno una ragazza normale? Ce ne saranno, vedrai. Non quelle che mi piacciono. Dima, pensi di essere un re solo perché hai una macchina, per caso? No, perché sono un principe. E ha bisogno di una principessa. Ma se le principesse nemmeno ti cacano, scusa. Quindi, ragazzi, vi aspettiamo oggi per una festa all'insegna del buon umore e dei bei vestiti. E non dimenticate le regole. Spero che non abbiate la memoria corta. Diana, spero che vada tutto bene alla festa. Professor Mike, non si preoccupi, andrà tutto bene. Bene, davvero molto bene. Diana, ora sarai una star a quella festa. Naturalmente, Simone. E forse ci sarà qualche ospite speciale. In che senso? Eva, accidenti, niente, Simone, vai a vestirti. Devi essere il più bello della festa dopo di me. Bene, ragazzi, ci vediamo presto. Ci vediamo! Diana, speri davvero che Zip venga alla festa, vero? Non ci spero, ne sono sicura, Nat. Accidenti, saranno tutti sconvolti. Oh. Ragazze, oggi ci sarà la festa e dobbiamo affrontare il problema di cosa indossare. Sì, dobbiamo essere delle star. Siamo le Bunny, in fondo. Oh, avrei dovuto portare tutto l'armadio perché non vedo niente di interessante. Diana, io metterò una camicia rosa, un top e una gonna. E io oggi metterò questo e questo. Che ne pensate? Sarò bellissima. È difficile, ragazze. Voi siete state molto veloci e io invece che mi metto? Che posso indossare? Oh, lo so! Devo essere bellissima, quindi metterò il mio vestito verde perché sono una rana. E noi che ci possiamo mettere? Non mi importa, per oggi penserò solo a me stessa. Blondie, posso mettere la gonna lucida? Ti prego, ti presterò l'ombretto, lo giuro. Ombretto e lucida labbra. No, quello l'ho appena comprato. Ok, allora non avrai la gonna. Va bene. Ok, prendilo. Ragazze, non vi siete ancora preparate, io non ho niente da mettere. Non contano i vestiti, siamo comunque le più belle, saremo le più belle. Oh sì, è vero, potete aiutarmi a vestirmi, mi fa male la mano. Mi dispiace, Blondie, ma siamo impegnate, ci stiamo preparando per la festa. Allora, ragazzi, come sto? Beh, molto basic. State scherzando? Non siete gelosi? Tutti sanno che Simone è il ragazzo più fico. Non te la tirare, fratello. Sono più giovane e anche più bello. Basta comportarvi come ragazzine e la festa è iniziata. Sono io più bello, accettalo. Tu sei carino. Andiamo, ragazzi. Sai, Dima, io porterò questo alla festa. E a cosa ti serve? Se mai qualcuno si avvicinasse, sono pronto a difendermi. Cosa? Ma alla festa in villa ci sono tutti quelli che conosciamo, no? A qualche esterno potrebbe arrivare, meglio pensarci, non credi? Mi sa che pensi un po' troppo, meglio andare. Andiamo, bro. Ragazze, credo che a Timothy piacerà il mio abbigliamento. Oh, il mio non piacerà a nessuno. Nat, non prendertela, arriverà il tuo momento. Allora, ragazze, andiamo ad occuparci della festa, che ne dite, eh? Sì, andiamo! Andiamo. Allora, braccio di ferro? Allora, sei pronto? Prontissimo! 3, 2, 1 e via! Wow, Romeo, l'hai battuto! Che moscerino che sei! Ora tocca a me! Va bene! 1, 2, 3. Ragazze, ci guardano tutti. Ma chi ci guarda? Giorgia, i perdenti non interessano a nessuno. Ma noi vi stiamo guardando tantissimo, ragazze. Prova, prova. Professor Mike, il microfono non funziona. Il mio funziona, ma non ho intenzione di darglielo.
Lo sapevo, la festa delle bagne è molto noiosa. Dovremmo farne una noi. Sì, la festa delle rane sarebbe migliore di questa. Dammi il microfono, sono un insegnante. Ragazzi, benvenuti alla festa delle bunnies di Lady Bunny. Prof, c'è un piccolo problema. La festa è delle bunnies. Ma dov'è Lady Bunny, scusi? Qui c'è il coniglietto. Non è abbastanza? Sarà divertente. Ragazzi, forza, facciamo una bellissima festa in villa. Sì, facciamo festa! Smettetela di fischiare, che vi fischiate. È vero. Bene, dovremmo organizzare una festa per rane. Con tutto verde, pareti verdi noi veri. Certo, ottima idea, così ci mimetizzeremo e nessuno ci vedrà. Allora, vi piacciono i cocktail? Come va la festa? Allora? Sono spazzatura questi cocktail e anche questa festa. Rane, siete gentili come sempre. Guardate come sono vestiti Simone e Timothy. Oh, ragazze, venite. Tesoro, sei stupenda. La festa è stupenda, sì. Eva, sei irreale da quanto sei top. Grazie, sei gentile. Nessuno mi fa complimenti. Ed ecco le bunnies. Molto bene. Continuiamo, ragazzi. Oh mio Dio, Bunny, come sempre sono un disastro. Oh, sono Bunny e sono senza gusto, lo sappiamo. Interessante, pensate che qualcuno ci inviterà a ballare? Esistono ancora i ragazzi normali? Ma certo, i giocatori di calcio, e sono anche single. Sì, ma il prossimo ballo lento lo faccio con te. No, io ballo solo con coniglietti, ok? Io invece ballo da solo. La mascotte balla bene da sola. Tesoro e gli ospiti, mi hai detto che sarebbero arrivati? Simone, lascia stare, stavo solo scherzando. Va bene, nel caso vuoi un cocktail? Sì, portamelo. Bene, Diana, credo che Zip non verrà. Eva, ma io voglio che venga. Ragazze, non capite che se arriveranno Zip e Zap e tutti andranno fuori di testa e nessuno capirà cosa sono? Ballate come se non ci fosse un domani, forza. Ehi, prof, vada a dormire. Andremo avanti senza di lei. Voglio cantare una canzone alla mia baby. Baby, sei la più bella del mondo, baby. Ragazze, ma cos'ha Simone oggi? Si comporta in modo strano. Sì, si sta mettendo in mostra davanti a tutti. È vero, guardatelo, è strano, vuole solo l'attenzione. Romeo, vuoi ballare un lento con una bella ragazza? Certo, e chi sarebbe? Con me! No, non ballo con le frogs. Ciao ragazzi! Kev, l'hai presa per proteggerci dai fan fastidiosi? È molto carino perché da parte tua. Perché? Avete dei fan? No, allora non ti piacciamo? No, per niente al mondo. Maleducati! Sei la mia baby del cuore! Ragazzi, i cestisti lasceranno la nostra festa, sapete? Cosa, scusi? Cosa? State avendo un cattivo atteggiamento, perciò lascerete la festa. Oh, accidenti! Simone, ti avevo avvertito! Dannazione, Timothy! Oh, cavolo, ragazze, non ci credo. È meglio se ti comporti bene. Forza, Simone! Ti amo, tesoro! Prof! Forza e vattene! Cestisti, anche voi! Oh, senza i giocatori finalmente potremo respirare un po'. Ragazzi, continuiamo la nostra festa. Ragazze, sosteniamo i nostri ragazzi così non piangeranno in un angolo. Andiamo. Sono proprio stufo dell'insegnante Mike. Perché gli hai preso il microfono? Sei fuori? Volevo essere alla festa e ora siamo qui in terrazza. Simone, vuoi spiegarmi per favore che cosa ti è preso, eh? Sei fuori di testa, per caso? Abbiamo tentato di parlare con il professore, ma non voleva ascoltarci, purtroppo. Sì, ci abbiamo provato e non ha voluto parlare con noi. Volevo cantare una canzone per te. Non ti è piaciuta, vero? No, Simone, era carina, ma non dovevi prendere il microfono del professor Mike. Ragazzi, che farete adesso? Resterete qui tutta la notte? Secondo te siamo così stupidi? Domani dobbiamo allenarci. Buonanotte, ragazze, buon divertimento. Divertitevi, esatto. Accidenti, sono sconvolti. Beh, è colpa di Simone. Bene, ragazze, torniamo alla festa. In fondo è la nostra festa. Sì, divertiamoci. Zip, vestiti più velocemente. Piccolo, mi sto vestendo. Mi dici dove state andando? E tu perché non stai dormendo? È tardi. Andiamo ad una festa, siamo invitati. Posso chiedervi chi vi ha invitati? Non preoccuparti. Tutti sono come noi a quella festa. Torneremo presto. Forza, vai a letto. Zip, per favore, controlla tuo fratello minore, così non mi preoccupo. Andrà tutto bene, non ti preoccupare. È in mani sicure. Non capisco, ma dov'è il ragazzi? Divertitevi. Ragazzi, divertitevi. E spero davvero che non vogliate mentirmi. Noi? Ma figurati. Mai, sorella.
Pensano davvero che sia così ingenua? Li lascerò andare alla festa, li farò divertire. Piccolo, ti ricordi? Niente baci, ok? Sì, mi ricordo. Esatto, altrimenti loro diventeranno zombie. O noi normali. Ripeto, affare fatto. Lo giuri? Lo giuro, certo. Came for my wins, I need my ends. This life is real, and they pretend. Came off the bench, I get it in. I get it in, I get it in. Came for my wins, I need my ends. This life is real, can't play pretend. Came off the bench, I get it in. Bene ragazze, credo che la festa sia finita, perché Zack e Zip di sicuro non verranno. Certo che non lo faranno, Diana, non vogliono mica spaventare tutta la casa. Beh, credo che sia meglio andarcene comunque, che ne dite? Sì, andiamo, beviamo la limonata e andiamo, ce ne salute! Ragazzi, il ballo lento è finito. Oh mio Dio, ragazzi, avete visto? Zip è qui! E anche Zack! Oh mio Dio, succederà un casino! Zip! Zack, siamo qui! Ecco i nostri amorini, ragazze! Zip, ciao! Zack, ciao! Siamo molto felici che voi siate venuti! È davvero fico qui! Che cocktail freschi, poi! Nato, che diranno i tuoi amici quando ci vedranno insieme? Zack, non importa! Credo che la loro reazione non sarà positiva. Ragazzi, fermatevi, facciamo una pausa. Sono arrivati i nuovi ospiti e voglio presentarvi i nostri amici. Questo è Zip e questo è Zack. Ehi, ciao! Kev, stranieri, stranieri! Ti muovi? Colpisci! Accidenti, ma che vi prende? Siete matti! Ragazzi, non prendetevela, so che non sono troppo amichevoli. Hanno detto di matto! La festa continua, ragazzi! Ragazzi, Kev, continua! E smettila! Sapete una cosa? Non mi importa se si spaventano e scappano. Facciamoci un ballo lento, Zip. Mi inviti a ballare con te? Certo, andiamo. E tu, Zack? Ovvio. Wow. Zip, a proposito, ho un ragazzo ed è figo quanto te, ok? No, non c'è nessuno più figo di me. Sei molto sicuro di te? Bene, ragazzi, mettete un like, iscrivetevi, premete la campanella e aspettate i nuovi episodi. E a proposito, scrivete nei commenti che ne pensate dei miei nuovi amici, ok? Scusa, con chi stai parlando? Oh, niente, stavo solo parlando con i miei iscritti, ciao! We'll be right back.